Siamo arrivati ora a parlare dei polinomi. Questo argomento lo trovate a pagina 297 del libro di testo. Cominciamo col dire cosa significa polinomio. La parola polinomio ci rimanda alla dicitura greca polis nomen, cioè molti termini. Cosa sono questi termini? Intuitivamente ci viene da pensare appunto ai monomi. Difatti diamo ora la definizione di polinomio. Un polinomio è un'espressione algebrica letterale che consiste in una somma algebrica di monomi. Quindi i monomi che compongono un polinomio si dicono termini del polinomio. Va bene? Abbiamo qua un esempio di polinomio con due termini, 2z meno un terzo z alla seconda q, quindi ci sono due monomi, e un polinomio con tre termini, 2z meno un terzo z alla seconda q meno 11. Specifichiamo il monomio di grado 0, va bene, questo 11 è come se fosse seguito da una parte letterale di grado 0, si chiama termine noto. Perché? Perché ne è noto il valore numerico. Va bene? Ricordiamo che stiamo parlando di espressioni letterali che fino a quando non diamo valore alle lettere hanno un valore numerico non noto. Benissimo. Un monomio quindi con una parte letterale di grado 0 si chiama appunto termine noto. Perché? Perché è noto il valore numerico del monomio stesso. Va bene? Se i termini di un polinomio, se tra i termini di un polinomio non sono presenti monomi simili, il polinomio si dice ridotto in forma normale. Se al contrario invece si presentano dei termini simili, possiamo eseguire la riduzione in forma normale del polinomio stesso, andando a fare la somma algebrica tra i monomi simili qui presenti. Va bene? Quindi facciamo questo esempio: 2z meno un terzo z alla seconda q meno 11 più 2 terzi z alla seconda q ci porta a dire che qua abbiamo due monomi simili tra loro, hanno la stessa parte letterale. Li possiamo sommare algebricamente. Cosa otteniamo? Meno un terzo più 2 terzi fa un terzo z alla seconda q. Benissimo, questo è un polinomio ridotto in forma normale. Va bene? Importante far notare che quando parliamo di un monomio, in questo caso ad esempio un terzo z alla seconda q, stiamo al tempo stesso parlando anche di polinomio. Qualsiasi monomio noi lo possiamo considerare anche un polinomio. Perché questo? Perché provate a pensare al fatto che un monomio potrebbe essere algebricamente sommato ad un monomio nullo. Quindi cosa avete? Un monomio nullo sommato algebricamente ad un monomio non nullo, quindi abbiamo due termini e quindi abbiamo un polinomio. Va bene? Quindi un monomio può essere considerato anche un polinomio. Vale anche il contrario? Niente affatto. Perché? Perché un polinomio può avere anche due termini, tre termini, quattro termini. Solo se ha un termine un polinomio può essere considerato anche un monomio. Va bene? Quindi, ricapitolando, un monomio è anche un polinomio. Un polinomio può non essere un monomio, lo è solo se ha un termine. Va bene? Quando un polinomio ha due termini, lo si definisce binomio. Quando ha tre termini, lo si definisce trinomio. Quattro termini, quadrinomio, eccetera, eccetera, eccetera. Va bene? Andiamo ora a dare la definizione di polinomi uguali, polinomi opposti e di polinomio nullo. Quando due polinomi sono
uguali, due polinomi ridotti in forma normale, formati da termini uguali, si dicono uguali, va bene? D'accordo? Quando vale il principio di identità dei polinomi, che dice quanto segue: che due polinomi sono uguali se e soltanto se sono uguali i coefficienti dei rispettivi termini simili. D'accordo? Vedete l'esempio? P1 e P2 sono uguali perché nei rispettivi termini simili hanno i coefficienti uguali. Quando invece due polinomi sono opposti, riprendiamo la definizione di polinomi uguali quando nei rispettivi termini simili i coefficienti sono opposti. Ecco che P1 e P3 sono opposti proprio perché 2 è opposto a meno 2, un terzo è opposto a meno un terzo e meno 11 è opposto a più 11. Va bene? Il polinomio nullo coincide con il numero 0, come il monomio nullo. Va bene? Andiamo ora a dare la definizione di grado di un polinomio. Il grado di un polinomio è, attenzione, il massimo dei gradi dei suoi termini. Il grado di un polinomio rispetto ad una data lettera, invece, d'accordo? È uguale all'esponente maggiore con cui quella lettera compare nel polinomio, dopo però che è stato ridotto chiaramente in forma normale, così come il grado stesso del polinomio. Andiamo a fare due esempi. 2ab più 3 meno 4a alla seconda b alla seconda. Ci chiediamo che grado ha. A alla prima, b alla prima, questo monomio è di grado 2, 3 questo monomio è di grado 0, perché compare con una parte letterale avente esponente 0, e questo invece è di grado 4, perché 2 più 2 fa proprio 4. Il polinomio è ridotto in forma normale, certamente, è di grado 4. Ci chiediamo che grado ha rispetto alla lettera A. Andiamo a vedere qual è il massimo grado con cui compare la lettera A, è il grado 2, quindi ha grado 2 rispetto alla lettera A. Bene. Altro esempio. Ci chiediamo che grado ha questo polinomio. È ridotto in forma normale? Niente affatto. Vedo che ho due monomi simili tra loro, che posso sommare algebricamente, sono due monomi opposti, quindi la loro somma algebrica è uguale a 0. E quindi cosa mi trovo? Mi trovo con il polinomio 2ab più 3. Adesso posso andare a vedere che grado ha questo polinomio. Il primo monomio ha grado 2, il secondo monomio ha grado 0. Qual è il massimo grado dei suoi termini? È proprio il grado 2, eccolo qua. Quindi questo polinomio ha grado 2. E rispetto alla lettera A, che grado ha? La A compare al massimo con l'esponente 1, quindi ha grado 1 rispetto alla lettera A. Va bene? Quindi ribadiamo, il grado di un polinomio è il massimo dei gradi complessivi, va bene, di gradi che ha appunto i suoi termini. Andiamo infine a dare la definizione di polinomio omogeneo, ordinato e completo. Quando un polinomio è omogeneo? Un polinomio si dice omogeneo se tutti i termini che lo compongono sono dello stesso grado. Guardate questo esempio. 8x alla terza y più x più 1 è un polinomio tipicamente non omogeneo. Perché? Perché questo monomio ha grado 4, questo monomio ha grado 1, questo monomio ha grado 0. Quindi, non avendo tutti i termini dello stesso grado, il polinomio non è omogeneo. Mentre in questo successivo esempio, 2 alla terza meno un terzo b alla terza più ab alla seconda, abbiamo un polinomio omogeneo. Va bene? Perché? Perché tutti i termini che lo compongono sono di grado 3. Vedete che sono entrambi anche ridotti in forma normale. Bene? Quando un polinomio invece è ordinato secondo le potenze crescenti o decrescenti di una lettera,
Un polinomio si dice ordinato secondo le potenze crescenti o decrescenti di una lettera quando i suoi termini sono ordinati in maniera tale che gli esponenti di tale lettera decrescono oppure crescono leggendo il polinomio da sinistra verso destra. Andiamo a vedere, secondo la lettera A, se questo polinomio, d'accordo, è ordinato. Guardiamo, l'esponente di A è 1, qua è 2, qua è 5 e qua è 6. Va bene? Sono esponenti crescenti leggendo da sinistra verso destra il nostro polinomio. Quindi è un polinomio ordinato rispetto alle potenze crescenti di A. Andiamo a vedere cosa succede invece rispetto a B. Grado 2, grado 3, grado 1, grado 6. Qua aumenta, qua diminuisce, qua aumenta. Niente affatto, non è proprio ordinato questo polinomio rispetto alle lettere B, rispetto alle potenze di B. Va bene? Infine andiamo a vedere cosa significa polinomio completo rispetto a una data lettera. Attenzione, un polinomio sempre ridotto in forma normale di grado n rispetto a una data lettera si dice completo se contiene tutte le potenze di tale lettera, attenzione, di grado inferiore ad n, compreso il termine noto. Guardate questo esempio. X alla quarta, meno 3x alla terza, più 5x alla seconda, più mezzo x, meno 3 quinti. Di che grado è? Dobbiamo vedere il grado massimo, quindi dei suoi termini. Quarto grado, va bene? Guardiamo le potenze dell'unica lettera che compare, le x. Ci chiediamo, questa lettera compare con esponenti minori o uguali a 4, cioè minori o uguali al grado del polinomio? Certo, tutti gli esponenti minori o uguali a 4. 4, 3, 2, 1, compreso il termine noto, di grado 0. Quindi questo polinomio lo si può definire completo di grado 4. Faccio notare che quando un polinomio è completo di grado n, ha n più 1 termini. Questo è un classico esempio di polinomio di 5 termini, provate a contarli, quindi 5 monomi, va bene, completo, va bene, di grado 4. D'accordo? Ultima cosa da dire è, se ci troviamo un polinomio non completo e abbiamo, anzi avremo negli argomenti successivi, l'esigenza di completarlo, come facciamo a completarlo senza andare a modificare il polinomio stesso? Facciamo quindi questo esempio. Supponiamo di avere il polinomio x alla quarta più 5x alla seconda più mezzo x meno 3 quinti. Questo polinomio, pur essendo ordinato secondo le potenze decrescenti di x, non è completo di grado 4. Va bene? Qual è il termine che manca? Manca il termine di grado 3. Come facciamo a completarlo? Aggiungiamo un monomio nullo, addizioniamo il monomio nullo con una parte letterale avente l'esponente mancante della lettera x. Quindi x alla quarta più 0x alla terza più 5x alla seconda più mezzo x meno 3 quinti. Ecco che il mio polinomio è diventato un polinomio completo, va bene? Ed è un polinomio uguale al polinomio originario. D'accordo?